Andiamo a Puscelotto! Vieni terra, vieni! Perto! Perto! Sommi! Vuoi fare la cosa? Bastoni, mancanelli, medaglie commemorative! Stoio, provavi la coppa! Stoio, ricordo della taglia di Roma! Bastoni, mancanelli, medaglie commemorative! Hanno una testa da morto ricamata sul petto. Saranno dell'ordine di San Giovanni Calasanzo. Mestati, camerata! Scusi, reverendo! E tu? Ho perso giù di Tinguera! E allora? Metti giù, vecchia! Fargo! Fate largo!